come dire, le riflette su qualche altra cosa che non gli appartengono, quindi anche questo ascoltarsi, questo riportare tutto anche nel proprio stato lunare, e questo è importante perché comunque la Luna poi nel suo percorso attraverso lo zodiaco ha due fuochi in una visione geocentrica della Terra, cioè col centro la Terra, geocentrica vuol dire in una visione con la Terra al centro, la Luna proietta due fuochi e il secondo fuoco è chiamato Luna nera. Il secondo fuoco della Luna che proietta come un'ombra sul piano dell'eclittica è la Luna nera, e cioè l'ombra della Luna. Vuol dire che comunque la Luna è un corpo e produce anche un'ombra, lo suo percorso, che viene proiettata in un punto dello zodiaco che si sposta. E a seconda dove sarà questo punto noi vedremo la luna nera, cioè vedremo l'aspetto di ombra della luna. E qui mettiamo un punto. La luna in questo suo percorso, attraversando tutti i segni, potenzia a seconda del campo determinate dimensioni dell'essere. Partendo dall'ete, perché ora dirò tutti i segni, così poi vedremo la luna nera di questo, ok? Ora stiamo parlando della luna. Allora la luna potenzia tutto questo passaggio dello zodiaco, abbiamo detto una volta al mese, attraversa tutti i segni. Allora nell'Ariete sarà una luna in un campo di Marte, che cosa farà? Accenderà tutte le doti, gli attributi di Marte, quindi avremo l'azione, la decisione, temperamento, determinazione. Se è una donna sarà una donna che, come dire, grande conduttrice oppure una grande organizzatrice, una persona che si prende le responsabilità e che è una donna virile, si dice, decide e porta avanti le sue cose con molta determinazione. È una luna che brucia molto velocemente perché c'è Marte, quindi si dice che ama in uno spazio di un mattino, che i suoi amori sono intensissimi, e rappresenta il fervore nella passione e il furore anche, quindi due aspetti esagerati molto forti della passione. Rappresenta questi due aspetti, quindi si parla anche di sacrificio d'amore perché rappresenta anche nel segno dell'Ariete l'agnello sacrificale che è l'Ariete, quindi una luna in Ariete si sacrificherà per amore a livelli che non si possono neanche concepire quanto è grande questa luna, però molto difficile da comprendere, primordiale, e molto spesso viene vissuta come un grande ego, come una grande impetuosa. Giusto, la bilancia può comprendere perché di fronte può cogliere in una dimensione di bellezza questo furore, questa potenza di questa luna, che è una luna che ha generato il mondo concettualmente.